Il rumore è come un vento che attraversa il silenzio e non cessa, anzi è il silenzio che diventa urlante, chiaro, fresco, nella notte e nell'alba, come nel tempo in cui il sogno diventava mito. Ti osservo, mia dea, ti osservo e osservandoti riesco a percepire ogni gesto, ogni mancata parola, ogni assenza. Percepisco da questa volontà che è fatta di destino, di desiderio, di emozione. La vita è una costante virgola di emozione. E già giochiamo con la punteggiatura. Mancano sempre le virgole, ma forse anche i punti. Ecco, vedi, ho tirato tre dadi sul tavolo blu o sul tavolo verde. Dimmi tu. Gioco. Ma se non dovessi giocare, che cosa farei nella vita? La noia, triste consuetudine la noia. Ascolto il rumore, giunge dal mare o giunge dal silenzio questo rumore. Mi interrogo e ti interrogo, mia dea, tu un giorno sei stata Leucò, oggi mi vivi come Calipso. Domani forse sarei Nausica. Sì, Nausica. E quand'è che sarei Circe? O forse Didone? Ed io sarò chi? Io resterò qui, in questo porto di nebbie, dove Parigi di passaggio. E il tempo si misura con lo spazio tra la morte e l'indefinito. Il tempo si misura non con la clessidra, mia dea, il tempo si misura con i baci. Un giorno i baci erano passione, poi malinconia, poi nostalgia, poi che cosa? Ogni età ha la sua tempesta. Amore mio, raccontami la favola di Biancaneve o di Cenerentola o di Alice. Il resto è nulla.